Bentrovati cari amici con l'appuntamento della terza pagina, l'Elzeviro della cultura, messovi a disposizione dalle imprese che vi informano quotidianamente di cosa succede nel vostro territorio. Ma passiamo al concerto. Lo abbiamo scelto per la sua raffinatezza. Ebbe un grandissimo successo anche nella diretta social, oltre 25.000 apprezzamenti. Vi portiamo a San Vigilio, una chiesetta del primo millennio, tra i simboli più prestigiosi di quelle che sono poi diventate le colline del Prosecco, dichiarate patrimonio dell'umanità dall'UNESCO. Un luogo di culto con una peculiarità unica. Questa chiesetta è nota in tutto il mondo per la sua acustica, qualcosa di incredibile, pressoché perfetta. I due protagonisti di oggi, in un certo qual modo, hanno a che vedere con tutto ciò, nel senso che Paolo Tagliamento è stato per 3 anni proprio alla Scuola Superiore di Musica di Sua Maestà la Regina Sofia a Madrid. È stato studente nel corso di violino tenuto dalla grandissima docente Anna Ciumachenko, già allieva e pupilla dell'immenso violinista Hugh de Menuhin, forse e anche senza forse il più grande violinista del Novecento. Pensate che all'interno del Parlamento europeo, dove la nostra orchestra da camera è stata invitata per un concerto, l'orchestra ha suonato nella hall dedicata a Menuhin. Ritornando a Paolo, a fine triennio, borsa di studio peraltro onorata da John Elkann, il presidente della FCA Fiat, in occasione del gala, è stato premiato personalmente da Sua Maestà la Regina Sofia di Spagna come miglior allievo e come il suo miglior quartetto della scuola. Non da meno Giuseppe Barutti, il violoncellista, il quale, in tutta modestia, dice sorridendo di essere stato invitato a suonare gli Stradivari della Casa Reale Spagnola perché non possono rimanere inattivi. Ma eccoci alla registrazione, effettuata il 20 luglio 2018, come detto, Giuseppe Barutti violoncello, Paolo Tagliamento violino, con in programma di Johann Sebastian Bach la partita per violino solo numero 2 in Re minore, BWV 1004, e sempre di Johann Sebastian Bach la suite per violoncello numero 1 in Sol maggiore, BWV 1007. A seguire, di Antonio Vivaldi, la sonata in do minore per violino e violoncello RV 83 e per concludere, ancora di Antonio Vivaldi, il concerto per violino e violoncello in Si bemolle maggiore RV 547. Buon ascolto.
cembalo e orchestra e trascritto per violino orchestra, secondo movimento. Penso che non serva annunciare il pezzo, comunque il largo dall'inverno di Vivaldi.
Credo sia stato un concerto per il quale è valsa la pena di fermarsi a seguire e che abbia dato soddisfazione agli amanti della cultura. Un giovanissimo talento, il grande Paolo Tagliamento, e Giuseppe Barutti, il violoncellista, considerato dai suoi colleghi forse il più grande violoncellista italiano, sicuramente tra i più grandi violoncellisti italiani. Grazie e alla prossima.